Un uomo ha finito! Mi dispiace ma lunedì la nostra palestra non avrà più né due maestri né un'istruzione, stiamo rovinando! Dai Guli, pungila! Falle vedere, bravo Guli, bravo Guli, bravo Guli, bravo Guli, bravo Guli, da dietro Guli, vai da dietro Guli, da dietro, bravo Guli, da dietro sai come ci fai, vai Guli, come insegni sempre ai tuoi allievi, da dietro, bravo da dietro Guli, così si fai. Grazie a tutti! Bravo Guli! Dai Guli che ti piace! Dai Guli che ti piace! Dai Guli che ti piace!